poco c'è la castrita dimmi una cosa, ti vuoto ce n'hai? dove c'è il Milan? aspetta, aspetta, fammi vedere a me ehi, che bel culo, di chi è? notevole chi se la chiama? il senente delle carabinieri lasciala aperto di quella la li fottono sempre i carabinieri? non si sa mai che cosa? Milan vaga poco? no, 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 quest'anno non si direbbe proprio aspetta, aspetta, aspetta la Fiorentina vaga bene